Prima di tutto io lavoravo a Parigi, avevo queste soglie di cambiare il mondo, tout ça, ma mi sembrava isolato, disse solo io così. Poi d'un colpo mi sono reso conto a Parigi che c'era milioni di ragazzi, di giovani che erano come me, ero contentissimo. E poi ho fallito tutto, si sa. E io mi sono detto, cazzo, non è facile cambiare la società. Allora, se non posso cambiare la società, io già cambio la mia vita. Un giorno ho incontrato una ragazza particolare, molto bella, che mi piaceva. Io avevo 21 anni. Ho incontrato una ragazza che viveva nuda dentro un bosco, in una piccola casa che non aveva né l'acqua né la corrente, niente. Era ecologico prima che esistesse anche la parola. E questa ragazza era una trapezista e lei sognava di fare un piccolo circo molto bello, romantico, che fa sognare e addirittura magari con dei carrozzoni trainati dei cavalli, come ci faceva una volta. Io ero da aiutare un amico che faceva il fabbro d'arte e lui aveva tutti gli attrezzi per lavorare, di cazzo lo faccio questo carrozzone e l'ho fatto. Ho comprato un cavallo con molte difficoltà da trovare, lui non l'ho mai toccato in un cavallo della mia vita, ma sono fortunato perché alla fine ho trovato un cavallo molto bravo e lui che mi ha insegnato a lavorare, diciamo, ma non sapevo mica tanto come fare per fare il circo, ma bon, provavo un po' tutto. Poi in Bretagna, in un altro bosco, ho incontrato un'altra ragazza, che lei era ballerina, sognava di incontrare dei zingari, di fare la strada e tutto, ma io sono arrivato, ero il destino, ci siamo innamorati, è andato con me e ci siamo allenati, anche lei con lei un po'. E poi ho incontrato altri ragazzi musicisti, che uno aveva già un carrozzone e un cavallo. Ci siamo messi insieme e abbiamo fatto proprio, quelli erano già gli anni 75-76. E con gli amici abbiamo fatto proprio il circo bidone. E se io facevo giocoliere con un amico, cadeva sempre le cose, non eravamo bravi. Allora abbiamo chiamato il circo bidone, così la gente che veniva era già, lo sapeva che era non, una bidonata, capito? E così la gente dopo non si poteva lamentare. Abbiamo attraversato la Francia, siamo andati in Italia e in Italia abbiamo avuto un successo fantastico. La gente molto gentile, era tutti innamorati di noi. Ma prima in Italia si lavorava il capello, e si teneva i capelli, si teneva una parte per le spese, di fare girare il circo, per le ferrature dei cavalli, sì e ça, e poi tutte le altre, una piccola parte per mangiare, e tutti gli altri soldi si diceva tutti uguali a tutti, è finito. Ognuno quando arrivano si divide il lavoro, ognuno ha il suo compito, c'è 1000 lavori e ognuno fa il suo e non ha bisogno di capo, di padrone, lo sa che fa questo e voilà. Adesso è più tanto in Francia che in Italia, ma siamo più apprezzati confronto a prima. Noi all'inizio in Francia era terribile con i poliziotti, perché eravamo zingari, eravamo non so, anarchisti, abbiamo non lo so che cosa. Io ho avuto delle storie, perché anche in Italia, anche in Francia, perché le cavalli hanno cagato la strada, ma delle storie di tutti i giorni, incredibili. Hanno messo 30 anni per capire questo, che il cavallo va molto meglio che le macchine, che la gente si muoiono dell'inquinamento delle macchine, soprattutto, non del cavallo. Alla gente piace lo spettacolo del circo bidone, ma secondo me piace anche la vita che facciamo, perché non c'è niente di finto. La vita, tutto quello che facciamo è vero. Io ho visto diversi spettacoli dove la gente utilizzava le carrozzoni, però erano finte, che noi viviamo dentro, abbiamo fatto noi, viviamo dentro. Io voglio che il mio spettacolo si capisce. Anche un contadino, un operaio, un intellettuale, un vecchio, un ragazzo, un bambino, lo spettacolo è fatto in un modo che tutti lo prendano al suo livello, diciamo qua. Anche il bambino ride e gli piace, capito? E sono contento che volevo fare questo e mi sono riuscito.